città di Locri si è svolta la cerimonia di premiazione della sesta edizione del Premio Letterario Nazionale Poesia Bianconera, organizzato dallo Juventus Official Fan Club di Locri e patrocinato dal Comune. Siamo giunti oramai alla sesta edizione del concorso Poesia Bianconera, un'edizione che conferma il successo su tutto il territorio nazionale e in pochi anni è stata capace di inserirsi nel panorama dei concorsi letterari nazionali, a conferma che l'amore per la poesia e per la Juventus non conosce confini. Ritengo doveroso rivolgere a mio nome, dei componenti del Consiglio Direttivo e di tutti i soci dello Juventus Official Fan Club di Locri, un sentito applauso a tutti i poeti che hanno partecipato al concorso, ai poeti vincitori e ai loro accompagnatori. Unico in Italia per la sua originalità, questo premio letterario nazionale Poesia Bianconera in lingua italiana e dialettale ha dato la possibilità a molti poeti, tifosi e sportivi dell'intero territorio nazionale di poter esprimere in versi la passione e l'amore per la Juventus. I nostri obiettivi sono sempre gli stessi: promuovere e diffondere la conoscenza e il valore culturale della storia ultracentenaria della nostra amata Juventus. Tra le finalità di questo concorso vi è quello di un avvicinamento comunitario allo sport, al mondo del calcio in particolare, che è lo sport più diffuso al mondo, tramite la poesia in quanto potente strumento educativo, sia sul piano individuale che su quello sociale. Con questa iniziativa noi della Juventus Official Fan Club di Locri intendiamo ripristinare i valori eterni dello sport e della cultura. Sport e cultura, un binomio fondamentale per attivare una contaminazione positiva di valori universali e intramontabili dello sport, poiché la società richiede un patto culturale e sociale che garantisca il rispetto reciproco. Sono stati premiati i vincitori delle due sezioni del concorso in lingua italiana e in lingua dialettale, che ha visto una significativa partecipazione di più persone. Il concorso mira a unire la comunità attraverso lo sport, in particolare il calcio, e a celebrare la Juventus FC attraverso la poesia con i suoi valori. Oltre 65 le poesie sono state giudicate da una giuria composta da magistrati, docenti, poeti, scrittori, avvocati, sportivi e giornalisti. La serata ha incluso un monologo di Salvatore Cosentino, un dibattito sul calcio italiano con vari esperti del settore e uno spettacolo musicale del duo Cusato Gurnari. Cara signora mia, ormai attempata, da tanti anni che i capelli bianchi d'aiuta tempo sta littera posata, e quando quotrerelle a mezzo ai banchi scegliamo ognuno la nostra innamorata. Era un amore platonico, ma vero. La timidezza, l'inesperienza radicata e ho bene un sentimento assai sincero, mi fece rute tegno gabitata, orbo geloso peto tanti amanti, ti coltivano tuo cuore annata dopo annata, ma senza coraggio come fassi avanti. Ti seguì la radio e a televisione, e se come sogno di palato fino e mi piacciono solo le cose buone, o spesso me io ti trovo da vicino, o stadio delle Alpi oppure o comunale, parte della vita mia passa in Piemonte, che speranza mi posso dichiarare, dormia persino pure sotto i ponti, ma quando è amore vero trova loco, stringe i denti e mi trasferì a Torino, che voglio m'astuto sto potente fuoco e ho chiudo l'occhio standoti vicino, specie ora che non posso fare un giro, cara Juve, i tempi sono maturi, voglio moro contento bianco e nero con la benedizione d'agnelli e due signori. Allora, il titolo è Storia di un grande amore. Orizzonte di sabbia e di mare in un confuso abbraccio tra la terra e il cielo, più di tramonto che di alba il sole, mi parla di ritorno ogni pensiero. E da una vita ci camminiamo accanto, sempre, di un sempre che non può cambiare. Tutto è rimasto come in quel primo sguardo, fermando ciò che non si può fermare. Vecchia signora negli occhi di un bambino, aurora brillante di colori accesi,
di bianco e nero si fa carne il tuo destino, deriva eterna tra lacrime e sorrisi. Orgoglio di una promessa mantenuta, a ogni sospiro e battito di cuore, in ogni passo la vita l'ho vissuta, libero e ostaggio di un disperato amore. Nulla poteva essere di meno, nulla poteva essere diverso, un posto riservato su quel treno con tutto ciò che ho avuto e ciò che ho perso. Se trovi chi regala un'emozione, chi aggiunge vita allo scorrere dei giorni, bruci nel fuoco della tua passione, issi le vele e arriva più non torni. Sul ponte segna la rotta il capitano, dal cielo in fondo giù fino all'inferno, per sempre accanto, mano nella mano, stretto alla maglia in un abbraccio eterno. Sei sempre stata quello che non passa, da sempre quello che non può cambiare, un orizzonte e il sole che si abbassa, ma in ogni alba torni a rispuntare. Tuo, come una stella appartiene al cielo, brilli superba oltre ogni confine, e quando sopra gli occhi scende un velo, sarò per sempre tuo fino alla fine.